Allora, non so se ve ne rendete conto Ma la console è in mano ai Dalai Lama La mente tantrica di ognuno di voi Finalmente, Ard Trenza Un'esplosione di musica, viaggio, delirio, immaginazione Spiega le tue ali Direttamente da Bologna Terra Natale di poesi, musicisti, eroi Sua santità Luca Antolini Non sento le mani a tempo del vostro cuore Con le mani, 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 con le mani Sai come si dice da noi in Emilia Romagna? E' Luca, e' Luca Antolini, e' Luca, e' Luca E' Luca, e' Luca Un'esplosione di muchísima Nicola, Andrei, Vale, Canove, ciao! Nicola, Antonio, Scoglio, Valerio, ciao! Non sento la vostra voce! Luca Andolini! Ah dimenticavo, scusate! Luca Dalai Lama Andolini! È Luca! È Luca! Proprio così! Bravo, bravo, bravo! Urgentemente il console, una vodka, la pesca, le monsode, il controllo e un coca e rum, grazie! Grazie! Luca Andolini! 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 Grazie a tutti. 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 Musica... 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 Puoi essere un eroe, ma solo per un giorno. Musica... Per detto... Musica... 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 Questo disco, Luca Antolini e Giorgio Dairama, lo dedicano ad Alex Medicino e al Popolo Shock! Disco Violini! E' il momento della miscia! E' il momento della miscia! E' il momento della miscia! Ti porta via! Parista! Va bene così, parista! Va bene così! E' il momento della miscia! Direttamente dall'Australia, mister Crocodile Antolini! L'hai portata la borsa di coccodrillo? Ciao Piazzetta666 di San Damiano! Siete troppo morti o troppo storti? Le mani a tempo! Eh! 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 Non lo fate! Eh! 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 E' un po' della mia vita, della tua vita che se ne va Dove è il silenzio? Dove è il silenzio? Luca Antollini Luca Antollini Sulle ali della musica K Demi Assa e Brè Savona Sempre presente Ciao Savona Spiega le ali e vola Come Ali di Gabbiano i miei sogni attraversano il mare Canale stupefatta E già hai ma ragione ad essere stupefatta L'hai detto con la tua mamma che in console c'è Luca Antollini Gliel'hai detto? E' Luca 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 lo faccio io lo faccio io Luca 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. O scegli lui, ci appa chi, ci appa là, l'amore viene e va, ci appa chi, ci appa là, sarà per gelosia, ma voglio che tu sia per sempre solo mia e di nessun altro. Canale Montaunino, ciao! Non l'avevo ancora detto però, speriamo sia maschio perché se è femmina sono tre e sono castrato, sono rovinato. Salutiamo anche Sara, Sara Antolini, la figlia di Luca, Antolini e Luca! Luca e Luca! Unico di canale sotto shock, Davide Caloga alla fede Piazza Europa! E domani ci vediamo all'inaugurazione del Naxos! Inaugurazione Naxos domani pomeriggio! Vi aspetto tutti! Ma intanto è Luca, è Luca, è Luca! Antolini, è Luca, è Luca! Andréa! Farista! Ciao, Busta! Sì! Grazie a tutti. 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 Uniti, insieme, una sola voce, tenetevi per mano, tenetevi per mano, tenetevi per mano. E basta uno solo di noi, che ne vale cento degli altri. Tutto questo è soccer, sabato, notte! Piange il mio cuore! Con le ali di Gabbiano, i miei sogni attraversano il mare! Spiega le ali e fuori! Marco Spuolo, male, Aldo Jerry, bontà, ciao! Questa è una serenata! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sai come dicevamo una volta... Sai come dicevamo una volta... Grazie a tutti. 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 Luca Anzolini. Luca Anzolini. E gli ho detto... E' Luca! E' Luca! Anzolini! E' Luca! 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 gli ho detto, ma sei fuori? Ma d'altronde lui lo sa, posso dirvi che lui lo sa, la vecchia tartaruga che cosa mangerà? La vecchia tartaruga che cosa mangerà? Lui lo sa, lui lo sa, lui le mani a tempo di Luca Antolini! Luca Antolini! Luca Antolini! Luca Antolini! Antonio Cagliolo, ciao! Sono il gatto sul tempo che ascolta, tutto come fosse la prima volta! Luca Antolini! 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 C'è ancora qualcuno sulle mani a tempo, sulle mani che è più fuori. C'è ancora qualcuno sulle mani a tempo, sulle mani che è più fuori. Alex Mendicino, è tua la colpa! Toro, Toro, insieme! Toro, Toro, insieme! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Questo disco è per te. Questo è il tuo battito cardiaco. Buongiorno. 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 Canta Shocker. Buongiorno. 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 Di chi più ne ha più ne metta, io ci metto Luca! Grazie a tutti! Su le mani, la musica è Luca Antonini! Grazie a tutti! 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 a tutti! Grazie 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 a tutti! Grazie! E' un po' di fatica sapete com'Edo dopo un'ora di Luca Antolini Ho un po' di fiatone Io! Come state voi! Lui è Luca?? Luca Antolini ci saluta con questo disco che noi dedichiamo ad Alex Mendicino che ha ideato questa struttura che in questa nottata è stata Hard Trance e voi non vi ne siete neanche accorti però Hard Trance Luca Antonini, Joshua Dallinama dalla mente di Alex Mendicino Shock! Fatevi un applauso perché avete ballato una musica bellissima questo disco ve lo dedicano Alex Mendicino Joshua Dallinama e Luca Antonini il suo ultimo disco sulle mani è Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.